Sì, prima di iniziare la seconda parte del nuovo cenacolo, diciamo, la lettura delle poesie del nuovo cenacolo, è in programma qualcosa che si faceva tradizionalmente a Bulzio, come in tutti i paesi in Sardegna, specialmente nel periodo estivo, no? Dopo cena la gente non è che andava tutti in giro a passeggiare, eccetera, no? Gli anziani, le famiglie, tranquillamente. Un'altra memoria che è zia Raffaella che... Certo, c'è zia Raffaella, però non vuole essere interpellata, vabbè, intervistata. Stavo dicendo che tradizionalmente, come in tutti i paesi in Sardegna, si trascorreva qualche oretta in Subriscu. E cosa si faceva quando ci sedevamo lì? Ci si raccontava, no? Del più del meno, si chiacchierava, si pettegolava un pochettino, e si faceva sino a qualche anno fa. Oggi si parla di tutt'altro, però allora io ho avuto sempre l'abitudine, tutte le volte che venivo da Sassari, di fermarmi un attimino con babbo, nonno, il vicinato, una decina di persone, con registratore nascosto, e registravo tutto. Quindi purtroppo non posso farvi ascoltare tutto perché sono ore di registrazione, ma ho estrapolato alcune cosette. Possiamo iniziare per esempio a sentire Duo Scontoso da parte di babbo, che parla di Ziantoni Piana, il babbo di Piero Piana, il nonno di Stefania, no, eccetera. Lo possiamo fare tranquillamente, anche perché si parlava di persone conosciute, no? Perché avevano qualche atteggiamento in rilievo e così via. Allora, inizia babbo a raccontare di un fatto, perché si vede in Fiolanta, Ziantoni, dopo il lavoro che ha svolto, a un certo punto doveva rientrare in paese, e stava rientrando in paese ed è passato vicino all'asilo, no? Dove c'era Sonico Saldo, Zettido, e Ziantoni Viana vide brinchito con cultai, non vi troveito. Mi hai parlato da Violanta o sai non troveito? Ascoltiamolo, Saure, dai, che io forse è meglio ascoltarlo da chi riusciva a raccontarlo molto meglio di me. Esatto, faccio le pareti. E mica li intende. A chi ha detto studiare una bella truppa e trova la tropita a brinco. È fintato in tre bussi. Gianni Nicola, no, bene questo io. Ma no, se ne entra. Cosa cappiero, significa che una volta l'intesa mi cappiere, no? Sì, no. Ho fatto il documento, volete che non si avvina su. Un po' di chiaro, ma che mi ha cagato sempre. Io capiero vinto di sapore. Se il mio vede che non c'era ne gustato tanto. Perché accordare anche te da adesso all'Alessandrino, perché se vedrai l'altro non deve romana Salviglia della mesa, penso in questo. Ma non è più là. È sicuro che si deve? Sì. Se è molto più di bene, intende che sta se non mi lascia andare, Si va, non sto a fare s'amica, non sapevo, batto i fighi, o no? È fatto il giovane. Però intende che disse, bagliare non i fighi, andiamo a fare s'amica, non i fighi, s'amica, vero? la conosco persone. Da Piero c'era l'intesa, non aveva E adesso andiamo avanti. E c'è l'ambiente, no? C'è l'ambiente proprio, allora c'erano i bambini. Uno di quelli che urlano a proposito è Sauro. Adesso invece parlano di zia Andrea Multineddu, che abitava qua, no? Perché si prestava, poi era una persona simpaticissima, aveva una vigna, no? Un fruttetto che veniva frequentato da Angelo, da tutta la compagnia, e vediamo un po' adesso, dai. Non mi dà sicuro. Se no che non avesse conto di ricci e le cose. E si andava sopra senza non si usata bene. E noi moriamo, no? Zia Andrea Multineddu? Passiamo a tanto verso il cuore così. Si aprì così.
Sobrico, da che mi facendo. Tranzi, chi si suona in chi si suona in quando si andria, passare del suo capitano e andare sì. Urdas, già all'opera con chi butta un altro, chissà. Fai un brinco, mamma mia, chi si è fuoco durante? Hai tutta. Quindi sono pensato che non si capitano due. Da Sant'Alvino. Bello capito. Oh, che male cantano infatti l'altro. Si poteva bruciare, acciappassi dopo il torno. Poi chi ha bruciato? Quando inizia Andrea, diventa fare un conto di canto più profondo. Poi, un tipo che non me la paga solissimo la zona. Poi un emendricolo che paghi dice. Ma c'è un letto lì Siamo alti, che sta di Lorenzo. In cammino quando ho passato la ma c'era sul balcone. deve fare tu. Ma c'era il balcone, le altre, dice no. C'era sul balcone. C'era Non bravo Giulietto, no. C'era sul balcone, ma c'era un letto, le altre. Siamo alti, siamo stati di Lorenzo, no? Tu posso salvare la stanca, in cammino, hai de una stromba già. Non era... Deve fare la sua canzone giù, deve fare la sua canzone giù, arriva la nuova sua, tu campare più bello, corriera, e gira tutta stanca in un posto dai volti, e non ci fate campare, la scuola l'erba ma non si è fatto, la si è fatto, non fa la ruga, si cazzo su canzone, ma era su campare. Non di nulla, non di nulla. Chi c'è buona? Chi c'è buona? Ma taglia questa non taglia, c'è Andrea. Ma taglia via. Canterà, girato, non è canto la cosa. Ma non è canto un braccio. Questa è un'altra piccola scheggia, no? Di quello che si poteva raccontare. Dimmi, Angelo. è come te lo... Allora, a una certa ora era l'appuntamento dell'amore, si può dire, perché lui andava vicino all'albero verso mezzogiorno. Zio Andrea era nascosto col nonno di Andrea, con zio Matteo. Veni e vedeva una scena. Loro nascosti, nascosti sotto quella siepe di Lentischio, a qua Giuseppe. E comincia a serenare, su baracco che cotto, a sala e sombra, rumbo che cariasa. Ce l'ho registrato. Inteso l'hai? Sì. A valle fede la serenata, mica poi fare si romagna. Era qui la serenata e andava appunto sul baracco. Però sta serenando lì che si sagriascia, no? La racconta. Dai, racconta. Allora. Io ho sempre questa maniera di chiamare San Matteo, di seguire, tutti andavano in un spettacolo. Non si sentiva defraudato, del frutto, delle cose, non c'è chi che denunziare a nessuno, più buono dei giovani. A un certo punto nell'Alto Viga, io sono babbo che lavorava in casa ufficio, però andare a casa ufficio, volevo passare benissimo, io non in baghe, fece girare dai Sapetrios, a Benissa Griage in gara. E lui, mi arriva in Aldo, stai attento un tratto, Matteo. Arriva in Aldo, convinto che non pega nessuno, non brinco, ha fatto dai tocchi in destra e a stella sai per Sagriage era vicino. E se si sono pesato su Matteo, anzi su Matteo impara di prima, perché pesato ti andando, dove sei andando? Sono andando a sai babba a casa ufficio. Ah, e per andare a casa ufficio basta innanzi all'albero che la grida. Che tempo corto. Una volta Peppino su babbo e Velella, questa bottega dovrà essere, vengono ha preguntato se io corria, no ma c'è paia, no? A corria l'angelo quando la c'è paia sempre. E se serio che la mostra, a 20 metri non poneva bene in terra. Ce ne sarebbero tantissimi. Una molto curiosa, io non so se riesco a raccontarla, non so quanti di voi che alla mia età qualche anno più grande l'ha anche conosciuto, la sua Vittorio Guris, Babbo Guris ne narraiamo noi.
Io me lo ricordo piccoletto, sempre in berritta, seguo ormai, no? Questo è un po' curioso perché qualche anno prima di morire lui soffriva un po' di cuore, no? Aveva dei fastidi e c'era il dottor Bacchi allora come medico, no? A Pulzi, e gli dava delle gocce per il cuore, qualche puntura e lui si era abituato. A un certo punto sono venute fuori le supposte come medicinale, no? E lui non le conosceva. E siccome ha avuto dei fastidi, a un certo punto gli ha ordinato una scatola di supposte. E zia Raffaella, che lo assisteva in quel periodo, ha dovuto spiegargli come funzionavano queste cose, perché lui non le conosceva. E a un certo punto arriva, dopo cena, il momento delle pastiglie. Dice, su dottore, cosa ha dato una meghina Noa? Non basta sacchileo. No, questa è Noa. Adesso è un'altra pastiglia, no? Adesso era 81 untura, no? Questa non si lea a bocca. Tanto si lea dannadica, a puntura, no? Dannadica. No, ne manco. Commente. Per piegare, quindi. E insomma, la poi te lo pago, ve l'ha fatta ridere. E non obbedì, disse però, la tocca io, no? Conta si lei dai su culo. Come ti si fa? Io vedi voi, gustate, immaginate, non si poteva manconare con suo lume. No, le commenta, no. Tanto si era bella perché via di piegare. Come si direbbe, il te della fila. Quanto papotto si Raffaella a imparare? Insomma, lì si gioiviera in mano, si drunca via, e tanto per i fondi di sozzo, e poi di sabba, a Sabine, un negozio, piano piano, per rescido. E come ti ha fatto, uomo? Allora, entrava, che? Vabbè, questo però per dire la semplicità, no, delle cose che si potevano raccontare senza nessuna cattiveria, senza nessuna malizia, e si trascorreva il tempo così serenamente. E a proposito, io stasera su Facebook ho visto la foto che hai pubblicato, il manifesto, dove ho visto 6-7 persone in paglietta, no? In ordine, in scala, 6 messadores. Sono tutti di Pulzi quelli lì, quando andai a messare a Sanurra, e nonno me l'ha raccontato, andai a peda Iuzzi, a Trunchende, non so quanto ci impiegasse, però andavano, Calia Sainu, pigiai commentai sa macchina, ma non bene, non daiano, a piedi a Sanurra. E lì era gara, ma chi era più veloce, messende, perché altrimenti ti mandavano via. In quella foto il più piccoletto è Zubedru Gareddu. Zubedru Gareddu lo liano in giro sempre, no? Sai, in manna. E su cavi quadra che Palmiro e Nova più su babbo, su Matteo. In anno me ne arriva che su Matteo vedi un attore organizzando le sicurezze e vedi una cosa incredibile, proprio incredibile. E hanno fatto un inchezzo, hanno fatto a Zubedru che non chiamano commissario, solo che le hanno portato che hanno tutto bisogno danno, no? Sacrificio che vagliano questa gente, vedi una cosa incredibile. Dormivano in terra, tutta sa carro, tutta sa pianta, non che hanno una domano. E vagliano uno caporale, come te si narratore, uno che quadra di questa zona, di questo Durra, di questa zona. E secondo me la maggior parte di questi messadori che hanno tennis andaina, no pari, e vagliano gruppi andaina, tu vedi Maria sempre sì con questo corso, e poi vagliano a gara, e se il minorito, io do la mano minore, e sai il mannuio se ne arraiana. E Mannuio che l'ha a mano perché su Battista che grazie a Dio in fatto del volta le mani una brancata di già una cosa mannaia Samanna questa alunno non me la sammento Samania bravo e non li hanno in giro e si Maria la Segus e tanto si sono portati a culto e l'hanno fatto
uno giro, l'hanno messa in turno e non avevo in mezzo, l'hanno messa. A Sabina sta riviendo zio Battista, Mersenne, lei pure la mano sua. E l'ha presa, un parasodrigo, no? Cioè, per dire, le cose che facevano, ma erano si accettavano, capito? Non erano delle cattiverie, si accettavano. E l'ultima, la Naro ultima proprio, Giovanni Guris, perché è suo fattore, no? Però vennanno una dia andato, io va bene, a messare, forse non gli ha mai manco messato, però proprio che due soldos, via, partini, e su Matteo, fui come sempre, e te vagano, si chiese pronto. A suo caporale in potuto andato, si poteva imbattire un altro compagno in solo, o stesso, no? A travagliare. Portalo, però è surdo, me. Bene, in appuzzi, no, tanto bene, cioè, aiutando a dire, bastimo, mi ha dato, però, scusami, suo caporale è surdo. Arrivi ai due. Zio Matteo, vedi, in gambissima, vedi. Arrivi ai due, si vanno entra di sufficio, non eravamo sufficio, un carro, vedi. Sufficio, e comincia, buongiorno, signore! È la ultima, ma lei che abbassami le notti, che non sono surdo. Si mi l'ha attaccata. E se mette sui anni corsi che hanno la mandaiata in longa meta, sa? Cos'è Matteo? Andato. I dicchi in cude se te ganna sotto terra. Tu dai fratimo chi? Durai una mezz'ora a pronare. Conto, va bene, vi potremmo narrare a centinaia di queste cose, però noi prima si nova. Uno Angelo. Accuccia sul microfono. Tu ma vuoi vedere che vedi? Attore anche su Matteo, che figlio di un attore nato. Dritto. E praticamente questo è il muro, un gioco che Santuccia, per esempio quando andai a dai andiamo a Tunisi, mentre non andiamo a mangiare la triade, perché mi ricordo che ogni che su lungo, ora se immaginare ti sei su ogni che si nominato. Quando è andato a Santuccia a messare, andai rapido del che sei. C'è lui che non so pratica che te lei queste cose. È stato da Sanurra, è stato un certo periodo, dopo di rientrare, adesso premeditare, no? Prima di rientrare, si ripete da Sebato da Manzano, quando lui si deve andare a pé a Porto Duro e poi a Treno, fa che quella cosa gli fece quella fare sul cappello, non riesce a lui, e state sul baracco. Devo dormire con un altro che vede pure un poco di buono accanto a raccontare. Ha cagato me, insomma. Ha cagato da una stessa cosa, ha fiato secco, che si dormito. Ma che si è infilato che ha sciappato tutto canto via. E pensa a Matteo, che va a bere almeno anche. Matteo ha detto, ma questo paese non che non chi dorra. È difficile, non ha che così chi dorra. Mi ha fatto un battone di carne per il cugino mio, questo secondo me mi devo che 30 anni.